Uno soltanto. Ma chi? Umberto Fiori. Ogni volta ti incanti prima di entrare. Rimani lì a pensarci una vita. D'altra parte la gente arriva spedita, si infila nella strettoia. Tu le fai ala, come una folla al suo sovrano. Con un mezzo sorriso ti fai da parte. Lasci che sfili un cane che tira una signora, poi un tizio che viene dietro di lei, deciso. Ti sporgi appena e subito rientri. Fai largo a un altro con una moto. Guardali come sono calme, sereni, mentre ti passano di fronte senza parlare, con gli occhi fissi nel vuoto, ognuno un sole che sorge. Beati e indifferenti, sembrano dei. Tu invece, lì, sull'attenti, mastichi amaro. Cos'è? Rancore quello che ti prende ogni volta? Che torto ti hanno fatto? Passare tu, volevi, al posto loro? No, non è questo. Né tu, né gli altri. In quel passaggio stretto vorresti che nessuno avesse cuore di penetrare. Che durasse per sempre e per tutti quell'attimo di scrupolo, di esitazione, che soltanto a vederlo, questo sentiero sacrificato, in mezzo a due transenne, le persone restassero impietrite da un infinito rispetto. Allora, fermi a un imbocco e all'altro della strettoia, mille volte ripetere l'invito, prego, si accomodi, e mille volte regalarci il mondo con gli occhi e con le mani. E mille volte rifiutare e invitarci, finché l'asfalto che ci separa, a furia di cerimonie, si spacchi e l'erba lì in mezzo ricresca alta, come se mai ci fosse passato un uomo.